Benvenuti ragazzi in questo nuovissimo video di Minecraft con un solo blocco Ecco, facciamo attenzione perché altrimenti ci moriamo No, bella faccia, no Torreland, torreland Ti devi ricordare una cosa Abbiamo degli oggetti potentissimi Nello scorso episodio ci siamo fermati qua Proprio perché dobbiamo andare avanti Abbiamo trovato il nuovo mondo Il vero mondo, non un mondo con un solo blocco Siamo circondati da un vero nether E ci avete detto di esplorarlo Di dare un'occhiata e soprattutto bella faccia di cosa? Di rinominarlo bella faccia Land No, soprattutto ci hanno ricordato Di fare un portale di Ossidiano Un portale del nether all'interno di questo mondo Per vedere se effettivamente usciamo In un mondo normale verde di Minecraft Ti immagini? Ma perché i fan sono più intelligenti di noi? Io non ci avevo pensato Vabbè, non è che ci vuole molto però essere più intelligenti di noi Ti devo buttare su di sotto No, ci provare per la faccia C'ho la spada potente, il piccone potente L'armatura che mi hai fatto tu nello scorso Di che sei più nabbo? Di che sei più nabbo o ti butto giù di sotto? Sono più nabbo Di che bella faccia è bellissimo Ok, ora smettila di non esagerare Perché sennò ti butto veramente di sotto Mi hai fatto anche un'armatura potentissima Nello scorso episodio Quindi in caso se si rompe Se la perdo è colpa tua Hai visto che amico? Sì, sei un super amico Devo dire, grazie Guarda che è strano Sembra, hai presente quelle torte farcite? Guarda Guarda, guarda la meglio Guardala Ma che dici? Ma perché tu le dici? La torta della norma No, sai cosa sembra? Sai cosa è strano? Eh Che noi stiamo piazzando blocchi Praticamente da un'ora E sembra di essere sempre alla stessa distanza Ma sai che è iper lontano? Quanto? Sai secondo me Io ho Ho 80 chunk Cioè, hai capito? Potrebbe essere Sì, ho capito Anche io ho i chunk al massimo Però Sembra vicino Non sembra così lontano, no? Ma infatti ti dico Secondo me Sai quanti blocchi? Secondo me 10.000 blocchi Beh, 10.000? No, dai Non è possibile E io come facevo a vederlo Dalla nostra isola Dall'isolotto? È perché i chunk 80 No, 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 no La prima volta Le ho visti anche con i chunk bassi Poi ho detto No, aspetta, non è possibile Ho aumentato i chunk E lo vedevo meglio Eh, hai gli occhiali Se credo Ma no, li sto neanche mettendo No, è vero Oh, ti giuro Sembra Sembra che non arriviamo mai Fammi fare a me Fammi fare a me Cioè, sembra che stiamo percorrendo La stessa strada In continuazione Abbiamo già usato tipo 6 stack da 64 Dai, raccontami una storia Allora C'era una volta Gino Che è andato al bar Con Pino E a un certo punto Hanno incontrato Nino Sono molti amici Pino e Gino Pino, Gino e Nino Sono amicissimi, certo Però E hanno anche altri amici? No, non hanno altri amici Mi dispiace E hanno animali? No, la storia finisce così Ma come? Sì, sono andati al bar un giorno Hanno preso il caffè Ma che storia è? Eh, è così Ma bella faccia Tu non hai molti blocchi all'impersione Stai continuando a cambiare No, bella A tre a tre Ecco, ecco Sai cosa facciamo anche in questo episodio? Eh, cosa facciamo? Inseriremo Gli occhi dell'end Ma bella faccia Dai, con le ceste Dobbiamo fare il ponte Ma stai tranquillo Non succede niente Chissà che succede se la apro, tipo Caschi giù Dici No, no, no Non fa No, no No, no, no Basta scherzare con queste cose Siamo morti troppe volte in questi modi stupidi Basta E poi siamo stupidi al quadrato Perché lì Guarda Là C'è un bastione Potevamo andare verso il bastione Invece stiamo andando in una parte dove c'è solo lava Sì, infatti Ma Siamo proprio dei tontoloni Dimmi Ma se noi mettiamo il portale qui Dove usciamo? Eh Cioè Lui non ha capito niente Era proprio questo l'esperimento Lo scopo No Mettere il portale lì nel mondo Prima del mondo No, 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 no Eh, sì Eh, no, no Usciamo Usciamo nel nulla Nel vuoto Aspetta, non sono sicuro che questa resta No, è sabbia, è sabbia Non ci provare Aspetta, vediamo Ghiaia Ma ce li ho io i blocchi No, li ho Li ho I ciottoli I ciottoli I ciottoli Ok, eh Beh, credo che in questo caso Usciremmo praticamente in mezzo all'aria Rischieremo la vita Comunque sembra un formicaio, vedi? Guarda Cosa? Guarda anche a sinistra Eh Eh, è un quadrato Hai visto? Ma io lo vedevo già il quadrato Tu non lo vedevi ancora? No Ah, io è dall'inizio che vedo tutti i lati Ok, dai Comunque ci stiamo avvicinando Secondo me altri Allora Altri 200 blocchi ci siamo No, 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 no Ma che stasciamo? Con la faccia, spostati Fammi andare avanti a me Dai, che io c'ho ancora altri blocchi Allora Fai delle teorie Secondo te ci permetterà di salire Sopra la terraferma Oppure ci sarà tipo una barriera invisibile? No, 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 no No? Ci passa Anche perché con la colander perle Secondo me passi E se invece ha messo dei blocchi invisibili Proprio per non farci arrivare lì? Se invece andiamo e proviamo Invece di fare tutte queste teorie Vabbè, ho capito Ma è bello fare delle supposizioni Scusa Anche i fan ne hanno detto Hanno detto che ragazzi State attenti perché lì in realtà potreste morire Eh, vabbè No, state tranquilli Tanto noi ragazzi Riusciamo a morire anche con il nulla Figuratevi se non moriamo poi nel nether, vero? Oh, ponte tu! Cosa? Tu lo sai che possono uscire i ghast, vero? È certo Ah Infatti vai avanti te? Infatti continua tu il ponte un'altra No, no, no Vai avanti te Ma non fare complimenti, vai No, vai, vai Vai, tranquillo Oh, ci stiamo avvicinando? Giusto? Ma insomma, a me mi sembra sempre lontano No, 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 no È palesemente più vicino Secondo me altri tre stack Guarda, io non vedo più la nostra isola Tre stack, mio Dio No, un po' di più di tre stack Forse dieci Ma ho una domanda Eh, sentiamo la domanda Se riusciamo ad andare nel mondo normale Dopo cosa facciamo? Proviamo a fare il portale Per vedere se troviamo il mondo normale No, ho detto una volta che siamo nel mondo portale Ma nulla è nel mondo portale Nulla è È semplicemente per visitarlo Per rompere il gioco Così sappiamo che siamo passati da un isolotto al mondo normale E io voglio stare nel mondo normale Non puoi stare nel mondo normale Io voglio stare nel mondo normale Non puoi, bella faccia Invece si sta nel mondo normale Al massimo l'unica cosa che possiamo fare nel mondo normale È trovare tipo i diamanti e queste cose qua Perché trovarli nell'isolotto è veramente, veramente fastidioso Ci mettiamo tantissimo tempo Hai ragionato E andiamo a trovare nel mondo normale Se vuoi proprio Ok, ho finito i blocchi Perfetto Sai che mi sa che non ce la facciamo? Io ne ho altri trenta Eh, allora devi tornare indietro Inizia No, no, no Facciamo così Inizia a tornare tu indietro Ho questi se vuoi Che cosa? Ho questi blocchi Aspetta, vediamo Oh, arenaria Cos'è l'arenaria? Che lingua parli, bella faccia? Italiano Che cos'è l'arenaria? Dialetto È una cosa che vola? L'arenaria L'arenaria? Cos'è? Sembravi Sembravi tipo uno di quelli A super quark L'arenaria L'arenaria Eh, ho ufficialmente Finito i blocchi Oh Bella faccia Qua ci sono altri diecimila blocchi Secondo me Te l'ho detto io L'arenaria Oddio, avevi ragione Ma questo mondo È troppo distante Dai, usa un enderpearl Dai, facciamo così Che tanto abbiamo Un sacco di ferro Lo uso Quanto ne hai? Hai stack e stack? 40 Ok Porca miseria No, 40 Bella faccia Non sarà mai abbastanza Eh, vabbè Dai Vabbè, allora Mentre tu piazzi il ferro Io continuo ad andare Io inizio ad andare Di nuovo indietro Cioè No, quanti blocchi saranno? Secondo me 12 stack da 64 L'abbiamo piazzati Sì, più di 3 stack Oh, vabbè Più di 3 stack è ovvio 3 stack mancano Ah, mancano più di 3 stack Io te lo dico Dopo tiro un enderpearl No Oh, mancano i blocchi Ah, no Sono le tue stupide cesse Che non si caricavano Oddio Sembrava che il ponte fosse sparito Ti immagini Non abbiamo più blocchi Siamo lì Eh, restavamo bloccati là Dici? No, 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 no Ah, io ho l'enderpearl Me ne andavo Anche io ho l'enderpearl Ma ti rendi conto Di quanto è rischioso Tirare un enderpearl Su un ponte Da uno per uno Ho finito i blocchi Ok, allora Io sto tornando a casa Facciamo così stavolta Cerchiamo di essere Un po' più intelligenti Quindi Posiamo tutte le cose utili Ci prendiamo Un'armatura scrausa Ahà Guarda qua La torre di ceste Di bella faccia Ma perché Hai la fissa Con queste torri stupidi Me lo spieghi per favore Torre di ceste Guarda, eh Abbiamo spiegato 4 blocchi inutilmente Qua un albero Appiantato Io me l'ho dimenticato Della tua stupidaggine Comunque Ti ho detto una cavolata Io li avevo i blocchi Come li avevi? Sì, ma non abbastanza Eh, continua a piazzarli Oh mio Dio Cos'è successo? Vedo soltanto Della polvere Oddio Sono vicinissimo Ti giuro Sei vicino? Mi sono avvicinato un sacco Ok, non atterrare senza di me Mi raccomando Atterraggio Deco Non atterrare Anche perché bella faccia Ti voglio ricordare Che non abbiamo pezzi di armatura in oro Il che significa Che se trovi un piglin Ti ammazza No, l'ammazzo io Sì Le ultime parole famose Mangio un attimo ragazzi Ok Allora Cosa? C'è il ghast No, no, come c'è il ghast Ho sentito No, no, no È troppo pericoloso Torna indietro bella faccia Hai troppe armature potenti Io sono arrivato a casa Vado a posare l'armatura Prendo degli altri blocchi E poi andiamo di nuovo In esplorazione e l'avventura No, no, no Mi continuo a vincinare Dai bella faccia Muoviti, muoviti Lo sai cosa succede A parte che qua è notte Porca miseria Vado a dormire io Altro che Ciao, buonanotte Oddio, non hai idea Sì, buonanotte bella faccia È stato un piacere Buonanotte non puoi dormire Senza di me Sì che posso Tu sei il nether No Se parlo non ti addormenti Sì, sì, sì Continua a parlare allora Oh mio Dio Mi sa che non ci sono le barriere Mi sa che noi non abbiamo Abbastanza blocchi Quanti Quanti ne servono circa? Pochissimi Tipo? Uno stack Neanche Sicuro? Sì Allora mi metto a scavare Un altro po' di blocchi E poi Sapete cosa ragazzi? Ho intenzione di fare una cosa Matta È arrivato il momento Di inserire Indovina cosa Bella faccia Inserire Inserire L'hard disk Sì Inserire Ma tu il cervello l'hai scollegato Inserire Inserire gli occhi dell'end Nel portale Diamante Ho trovato un diamante Così a gratis Mentre facevo blocchi Porta un arco Un arco? È un amico No, col cavolo che porto gli archi Bella faccia Eh, c'è il ghast Sai com'è? E se lo perdiamo? L'arco con infinità? Eh, tocca rischiare Certo Tocca rischiare Va bene Sei un coniglio o un codardo? Tu sei un pollo o un coniglio? No, sei un coniglio o un codardo Rispondo Allora, hai detto uno stack di blocchi, giusto? Sì Io dovrei averlo uno stack Sei sicuro? Hai fatto delle... Eh? Sì, ho fatto delle ricerche accurate Hai fatto dei calcoli? Sono internet, sì Sicurissimo? Sì Dovrei averlo uno stack di blocchi Questi sicuramente sono uno stack Se sono tutti uniti Devi portare l'arco Ok, aspetta Facciamo così Posso tutta l'armatura Porto soltanto un arco Ok? Ma che figura? E se lo dovessimo perdere Oh, ma che figa ne cosa? Abbiamo perso tutto fino ad ora No, non lo perdiamo Io non me la voglio rischiare Non me la rischio per nulla Tutta questa armatura potente la posiamo Oh, ti muovi, ti muovi Faccio il portale e me ne vado Sto arrivando Dammi un attimo me la faccia Cerca di resistere Mi metto questa armatura scrausa in ferro, dai Sei sul ponte? E mi tengo anche l'elmetto in ferro per buona fortuna Allora, l'arco con infinito Ho capito, ma tu ce l'hai le frecce? Eh, tre Ok L'arco c'ha infinito, quindi perfetto Ma chi quanto... Ma smetti di dire cretinate Allora, tu hai tre frecce, giusto? Ho tre frecce Bene Che trotterellavano? Tutte 33 Trotterellando Muoviti Sta arrivando, sta arrivando Prendo gli enderai pure Serviva un carrello da miniera qua Serviva un carrello da miniera Ma perché io gioco ancora con me? Per andare più veloce Sì, sì Certo E le rotaie le crafte tu? Se non sai giocare a Minecraft bastava dirlo No, no, ma craftale pure le rotaie No, no, ma fallo tu, fallo Sei pronto? Fa silenzio un attimo Fa silenzio e dimmi se sei pronto Vai Sei pronto? Vai È arrivato un momento, ragazzi È arrivato Il momento Oh, mamma mia Eh, quindi ho appena acceso il portale del drago Speriamo che non escano dei mostri strani da là Qua non ho sentito niente Non ti è arrivato il suono? No Ah, ok Beh, forse sei troppo distante Sto tornando Facciamo così Tu mi passi subito una freccia Anzi, buttala già dietro di te Perché l'arco ce l'ho io Tanto c'è infinito Stai tranquillo No, no, no Io non sto tranquillo con te Sentiti lì, passeggeri sopra il ponte di Candare della Fazza Sì Vi auguriamo buon viaggio Buon viaggio Buona morte Perché sicuramente moriremo oggi Mamma mia, me lo sento proprio Questi 27 livelli Quest'arco con infinito Bruciati Me lo sento Me lo sento Oh, mamma mia Che paura Guarda Tutta la polvere qua Tutti i biomi C'ha anche se ne vanno E spunta solo Nella polvere Quanto c'hai lontano? Eh, sto arrivando Manca veramente poco Tu hai cibo, vero? Sì Non ci posso credere Cosa? No Che cosa? No No, dimmi Che cosa? No No, mi sta prendendo in giro, ragazzi Non è successo nulla Ma non è vero Non ci posso credere Non è vero Sono caduto Ma si sarebbe letto in chat Non ce l'ho disattivata Manca miseria Stupido Sto portando altri blocchi Quanti ne mancano? Ma che cavolo ne so Non gli ho più Ti ho detto uno stack Ok Ho portato uno stack di blocchi Ho portato anche l'arco Lo vuoi usare tu l'arco? Non mi fido Oh, io che lo voglio usare io Non mi fido Io ti do i blocchi Tu fai il ponte Io uso l'arco No, no, no Io uso l'arco No, però facci Non mi fido di te con l'arco Io Tu colpisci me Tu hai la mira più storta Che abbiamo visto in tutta la mia vita Ma che cavolo stai dicendo? Sì, sì, sì Tu spari a destra E la freccia va a sinistra Quindi Magari a destra Anzi, sai cosa? Mi puoi dare un po' di cibo Perché l'ho finito Sì, adesso vuole il cibo Dai, su Che tu sei pieno Lo so, sei un pollo Va bene Se mi dai un arco Io ti do il cibo Sto arrivando Ma ti rendi conto Quanto è distante questo ponte? Mamma mia Quanto sei lento Comunque Tu non è che mi vieni incontro No Lui sta lì Fermo Come un pollo Dalle uova d'oro Devo tornare indietro Che senso ha Che torna indietro? Arrivo, arrivo Guarda qua, guarda Tutto questo è ferro, ragazzi Oh, sei lì finalmente Sì, sono arrivato al ferro Ora sto superando la cobblestone Oh, è vero Sei vicinissimo Dove sei? Riesco proprio a sentire Il calore della lava Sì, è bollente qua Oh, ci ho messo Cinque minuti Ad attraversare Questo ponte Avanti e indietro Però c'è un problema Ovvero? Non si capisce Se lì ci siano le barriere o no Però in un punto La lava è cascata su Potrebbero essersi delle barriere Perché la lava non scende Non lo so Ve la faccio Non lo so Eccomi Allora, lanciami del cibo Per favore E una freccia Guarda quanto siamo vicino Guarda quanto siamo vicino Sì, siamo vicinissimi Io ti do altri blocchi adesso No, no, no Tieni Io sono ender Dai, tieni La provo? No, no, no Non provare È troppo rischioso Tieni, ti do blocchi random Sì, random Eh, oh Questi c'ho Che vuoi? Oh, dov'è il ghast? Guarda, poi ce ne sono altri Ce ne sono altri blocchi Prendili Dove, dove, dove? Dov'è il ghast? Eh, era lì Era lì Ok Sì, sì, sì Oh, guarda quella Oh, lo sento No, no, no Ci butta giù entrambi Ricordati che tu hai l'armatura E quindi? Eh, io no Io ho posato tutto Oh, è vero Ma perché? Avevo troppa paura Ho il piccone fortissimo io Oh, mamma mia Ragazzi, non ci credo Guardate che strano Vedere il mondo in questo modo Tutto tagliato Come se fosse un formaggio Sarà possibile le scale Che mi devi dare? Oh, vedo, vedo i ghast No, aspetta Dai, sto blocco Ma aspetta, aspetta Vai dietro No Ecco, che ho detto Che ho detto Bella faccia Mi raccomando Fai attenzione No, no, vabbè Io, no Cioè, io me ne vado Oh, ma mi sei passato davanti Mentre tiravo la freccia Però, ragazzi Però, dai Basta Io non ci vado più Non me ne frega niente Di questo mondo Non mi interessa nulla Io ti rifaccio l'armatura Ce ne andiamo a uccidere il drago E basta Sto mondo è maledetto Ciao Sto mondo è maledetto No, comunque Oh, l'hanno visto anche i fan Io stavo mirando al ghast E tu mi sei venuto davanti Cavoli tuoi Siamo più amici Ragazzi Questo mondo è un disastro È maledetto Non facciamo altro che morire Non facciamo altro che morire Cioè, ragazzi Ma che danno è, Kendall? Cioè, io voglio Ragazzi Dite Ma tu non hai capito Io non ti avevo neanche Io non ti avevo neanche visto Perché stavo mirando in alto Stavolta basta Stavolta devi regalarmi tutto Ragazzi Ci rifacciamo l'armatura Uccidiamo il drago E al diavolo questo mondo È troppo pericoloso Ciao Ciao